Massimo, ormai sono 23 anni, ma purtroppo non ci sei più. Mentre scrivo terzo verso, mi emoziono, è tutto filo lo discorso. Mo' già perso. Mo' che faccio? Parto a zero? Anzi no, faccio come te e ricomincio da tre. Massimo, tu che eri tanto e non ne hai mai cercato niente. Chissà, forse perché eri un genio intelligente. Massimo, ma tu sai come fu ora quando non sei sbagliato? Perché sta città e te è sempre innamorato. T'avessi voluto incontrare per stringere la mano e per ringraziare. T'avessi fermato con una scusa banale. Non tengo né orologio né bracciale. T'ho domanda a te, ma sapesse dicere che ora è? La gente ti definisce un pulcinella o un allerchino, ma per me resti sempre il postino. Massimo, avessi voluto avere l'onore di offrire un caffè gustoso, ma mi avresti risposto sicuramente no, grazie. Il caffè mi rende nervoso. Come te, ho incontrato una donna che non provava interesse. Pensavo fosse amore, invece era un calesse. 4 luglio 1994. Massimo Troisi, un artista da rimpiangere, ma non c'è tempo, da allora e per sempre non ci resta che piangere. Ti ricorderemo come lo scugnizzo gioioso, ma con un cuore un po' troppo rumoroso. Massimo, tu mo stai lassù? Ti stavamo aspettando, dissero Totò ed Edoardo, e tu, guardandoli, gli hai risposto: scusate il ritardo.